Ti ho visto sai? Sì sì sì, ti ho visto, ti ho visto. Con chi? Con chi camminavi sulla spiaggia? E cosa tenevi stretto fra le mani? Ho visto, ho visto che avevi un pacchetto bello grosso. Che cos'è? Come mai non sei in ospedale? Chi è che sta mollato? Sei scappata? Hai segato lo sbarro? Hai spaccato una finestra? Hai diventato un lavandino calorifero? Come hai fatto a fuggire da lui? E come mai ti trovi qui? E tua mamma dov'è? Il tuo papà? Il tuo sorella? I tuoi fratelli? Il tuo mamma? E poi chiudere i giorni e non pensarci più. Senti il freddo anche tu. Senti il freddo anche tu. Ma non sei la morte. E Dio che cosa mai farei? Se adesso non ci fossi tu a risvegliare. Ciao. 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 Ciao.